Ci sono i raffinati, gli irruenti, i romantici, i disincantati, i passionali. Spesso in amore, gli opposti si attraggono. Oh no. Non doveva andare così. Sono etero. Gli volevo regalare un viaggio, gli volevo regalare. Gli altri che viaggiano, devi farne bella. Due odiose lesbiche ci hanno soffiato l'ascensore. Buonasera. Good as you. Tutti i colori dell'amore. Dal 6 aprile al cinema.